Le gosci, devo confessarti che in cuor mio lo sapevo. Eh? Beh, non è che ero sospettosa di te, ma avevo uno strano presentimento. L'ho avvertito un paio di volte. È per questo che non capivo che cosa provavo per te. Non ero sicura se tu avessi intenzione di divorarmi, o se mi volessi soltanto bene. Perché sei stata così carina con me? Perché io mi diverto tantissimo con te. Ehi, le gossi, siamo fermi in questa posizione. Da moltissimo tempo, devi prendere una decisione. Devi decidere se vuoi fare l'amore con me, o se vuoi mangiarmi. Tocca a te decidere. No, non posso. No, Haru. Il battito del tuo cuore sta facendo eccitare anche me, le gossi. Sei molto più ansioso adesso che mentre lottavi. Beh, ma certo. Devo prendere una decisione. Haru, tu sai com'è. Non lo so. Ma devi decidere tu. Non, non lo so. Le gossi.